Buonasera, bentrovati tutti in campo Calciomercato, 24 luglio, rigorosamente in diretta, sono le 23 scarse e noi vi racconteremo tutto quello che è successo oggi con la conferma dell'arrivo di Higuaín addirittura a Verona, è partito da Napoli e sta atterrando a Verona in questo momento per poi andare in ritiro con la squadra napoletana, quindi già ci giungono notizie che a Verona c'è una ressa di napoletani all'aeroporto. In ogni modo parleremo anche di questo, voi da casa potete intervenire telefonicamente cliccando, anzi componendo il numero 049 825 7159, ma potete cliccare www.gruppotv7.com e andare sulla nostra pagina Facebook di Tutti in Campo e lì sì dovete cliccare mi piace perché ci date soddisfazione, voglia di continuare, voglia di migliorarci e voglia di coinvolgere anche molti nostri telespettatori tifosi di calcio e anche delle squadre del nostro territorio ovviamente. Il Verona ha chiuso l'amichevole, ha vinto 1-0 con il Feyenoord, vuol dire che la squadra di Mandolini è già in ottima condizione, il Bayern in amichevole ha battuto il Barcellona per 2-0, oggi ci sono state molte amichevoli, tutte di Serie A e tutte le squadre della massima serie hanno vinto con rappresentative dilettantistiche delle montagne e anche con squadre di Serie C, vedi la Cremonese e il Lumezzane, l'Atalanta ha battuto il Lumezzane 3-1. C'è anche il tabellone di Coppa Italia che poi andremo a parlare perché è davvero molto curioso. Pensate che il Padova gioca con la vincente tra Virtus Entella e Gualdo e quindi tra le due chi vincerà incontrerà il Padova, mentre il Cittadella incontrerà la vincente tra Perugia e Savona e se dovesse vincere incontrerà l'Inter e se l'Inter vince il Padova va avanti potrebbe incontrare poi anche il Padova, quindi l'Inter potrebbe incontrare sia il Cittadella e anche il Padova. Il Chievo invece giocherà con la vincente tra Empoli oppure tra Südtirol e Matera, quindi tra la vincente dello scontro Empoli o Südtirol e Matera, perché c'è un tabellone un po' misto, e dunque giocherà anche Chievo. Abbiamo collegato il Giao, ex presidente del Padova, Sergio Giordani, l'abbiamo chiamato per primo perché è un uomo che va letto molto presto perché lavora tantissimo, allora non vorrei mai stancarlo, quindi lo ringrazio comunque della sua disponibilità. Buonasera Presidente. Buonasera, buonasera. Hai detto due bugie e un colpo. Quali? Che lavoro tanto e che vado a letto presto. Non sono bugie, non è che lavora tanto o non lavora tanto, Presidente. Ma No, faccio finta, mi dà un atteggiamento. Ma sempre detto che lavora tantissimo, che è in giro per il mondo. Allora vede che mi racconta molte bugie, va bene, sono sottigliezze. Allora, la prima domanda, Sergio Giordani, di mercato non ne parliamo, parliamo invece della situazione del calcio italiano e parliamo anche del Padova, che dopo 10 anni con la presidenza di Marcello Cestaro cambia proprietà e arrivano di nuovi proprietari. Ecco, in questi 10 anni può fare un resoconto Sergio Giordani, visto che prima di Cestaro, prima ancora c'era Mazzocco, prima ancora c'era Viganò, ma c'era Sergio Giordani. Ecco, può raccontarci questi 10 anni secondo lei di Marcello Cestaro? Beh, diciamo che Marcello, purtroppo l'eco no, è un po' fastidioso. Pronto? Sì, no, la sentiamo bene, la stanno sentendo i nostri ascoltatori. Mi dà anche poi... Io mi sento molto male, mi scuso. Non c'è problema, l'importante è che sentono bene. Sono stati 10 anni sicuramente importanti. Marcello è arrivato, ma forse in maniera casuale, però si è affezionato alla squadra in maniera importante, ha dato moltissimo. In termini economici, da quello che leggo sui giornali, ha speso moltissimo, purtroppo non è riuscito a coronare
il suo sogno di portare la squadra in Serie A. Non era solo il suo, era anche il mio, era un po' il sogno di tutti. Difficile sarà trovare un altro presidente che è disponibile a spendere cifre del genere. No, no, è tutto vero, era un'analisi che dispiace che dopo aver speso, ma ormai l'abbiamo detto e ridetto, aver speso tanti soldi, non raggiungere l'obiettivo della Serie A è anche un mea culpa, perché bisogna riconoscere, al di là del ringraziamento che tra l'altro oggi compie gli anni e sta festeggiando proprio sui coniugani il compleanno Marcello Cestaro, con tutti gli ex soci del Calcio Padova. Ecco, al di là di ringraziarlo, però sicuramente qualche errore l'avrà pur commesso, dico io. Ne ho commessi tanti anch'io, ne ho commessi anche lui, è normale, cioè, è normale sbagliare in questo campo, è molto facile, è molto facile. Sì, Io sì. mi scuso ma non riesco a parlare, cioè, Non ho capito, Presidente. non riesco a parlare, tutto un rimbombo. Ah, c'è tutto un imbombo. So, chiedo a Lucia, che è il nostro tecnico, se può rimediare. Riproviamo a richiamare il Presidente, vediamo se riusciamo con Mi una... scuso, ma No, no, ma succede, può succedere perché siamo in diretta streaming e quindi mi in sembra, diretta... ecco, guarda, adesso è terminato. È, No, è ter- cominciato. è terminato. Beh, cerchiamo di arrangiarci in questa telefonata. Adesso la nuova proprietà è arrivata, se mi sente, poi sono stanco di darle da lei, adesso le do del tuo anche, visto che l'orario me lo permette. Sergio, allora la nuova società è arrivata e ha preso in consegna una società a debiti zero, perché è stato tutto ripianato da Cestaro, con anche costi diciamo di ingaggio non esorbitanti come quelli che aveva Cestaro. Sta cambiando un po' il mondo del calcio, secondo te? Sta cambiando moltissimo ed è giusto che cambi. Trovo l'iniziativa del salary cap molto intelligente. Io a suo tempo l'avevo proposta ancora 17-18 anni fa a Mattarese, ma mi diceva che non era possibile, perché sarebbe aumentato a dismisura il nero nel settore. Però non vedevo il problema, come non c'è adesso, ognuno si prende le sue responsabilità se si comporta in termini fiscali fuori dalla legge. Sì. Per cui lo vedo molto importante, per mettere un tetto, perché c'è un'esagerazione. Sì, però voglio ricordare, Giordani, che il salary cap è per chi vuole rispettarlo, però se un presidente vuole pagare di più un giocatore è libero di farlo. Certo, ma costituisce un impatto psicologico importantissimo, a mio modo di vedere, proprio nelle trattative. Uno Ecco. vuole chiaramente fare un salto di qualità, almeno sulla carta importante, può prendere anche qualcuno. Però ad esempio la nuova proprietà a me è piaciuta in maniera particolare perché non ha, come al solito, detto andiamo in Serie A, facciamo qua, facciamo là. È stata molto calma e tranquilla, penso che sia una dote positiva. Non promettere cose che si fa fatica a promettere, specialmente in questo periodo di crisi economica. No, no, sì, sicuramente, poi staremo a vedere anche se commentiamo il lato tecnico. Sono arrivati molti prestiti dal Parma, si dice che c'è un rapporto privilegiato fra le due società, si dice che questa società non spenderà molti soldi perché vivrà con i soldi della Lega e con le sponsorizzazioni di Cestaro. Si dicono tante cose, ovviamente, però bisogna prima vedere come lavoreranno e come Io opereranno. queste cose ovviamente non le so. Parto da un presupposto, che bisogna educare un attimo i tifosi, anche se si fa fatica a dire queste cose, che in questi periodi bisogna cominciare a pensare che i soldi dei ricavi devono essere pari pari ai soldi delle uscite. Non ci può essere una via di mezzo. E quindi, Non sempre c'è il Paperon dei Paperoni che arriva per finanziare. Vabbè, Vedo che anche le grosse squadre, vedi Milan, vedi qualche altra, sta molto attenta a fare gli acquisti, perché la situazione economica è difficile e di conseguenza serve anche una moralità nel calcio. d'accordo, però questo si può fare in Serie A, in Serie B forse, in Lega Pro, Prima Divisione o Serie C come vuole chiamarla, lì è un bagno di sangue e i presidenti devono tirare fuori i soldi. Vabbè, ma partiamo dal presupposto che, parlo di Serie B, che i soldi incassati dai tifosi, dalla Lega, eventuali sponsorizzazioni, tutto quello che può arrivare in termini di contributo in una società deve essere pari alla spesa. A me sembra un concetto molto corretto. No, no, Chiaro che corretto, si fa fatica a digerire, però specialmente dopo il passaggio
di un presidente come Marcello Cestaro che investiva molto nel calcio. Sì, però come concetto non fa una piega, però così possono farlo tutti i presidenti, anch'io che non ho soldi. E non va bene. No, no, dico, Eh, no, per me beh, benissimo. non va bene, dov'è il problema? Ecco, nel No, caso tuo sarebbe un lei, danno. lei non ha capito la mia provocazione, volevo dire che potrebbe rifarlo anche lei. No, le minestre riscaldate non va mai bene. Vecchia questa storia qui, non è. Ho fatto il mio tempo e mi sono divertito, ho avuto un minimo di risultati, per cui a me piace. Io sono ancora un tifoso del Padova, lo vivo bene, lo vivo emotivamente, a me piace andare a vedere la partita e trovo che sia giusto così. Insomma. Ricordiamo sempre che Giordani è stato l'ultimo presidente che ha portato il Padova assieme a Puggina, è giusto ricordarlo, poi ha preso le redini lui come presidente di Serie A, dunque dopo di Giordani, e prima di Giordani sono passati addirittura 32 anni e dopo ne stanno passando, non dico altrettanti, ma quasi quasi ci stiamo arrivando, e quindi i tifosi del Padova la Serie A la vedono col binocolo. Io penso che bisogna essere onesti nei rapporti con i tifosi e dire la verità. E io non conosco personalmente né i dirigenti né il presidente attuale, però io ho il consiglio di dire assolutamente la verità e di essere trasparenti con i tifosi. Chiaro che forse prendere tutti i prestiti forse non è produttivo in termini di costruzione nel tempo della squadra, però ripeto, dipende dalla disponibilità economica che ha uno. E oggi trovare uno che vuole rischiare nel calcio non penso sia molto facile. No, è difficilissimo, sono d'accordo, sono perfettamente d'accordo. Vabbè, ogni modo... Io ricordo solo un dettaglio che ho cercato con una squadra in Serie A, una squadra di proprietà della società, con un piccolo utile e alla fine nessun imprenditore padovano, ma ho battuto qualsiasi imprenditore e alla fine è arrivato Viganò, denigrato Viganò, che secondo me forse si è circondato, come spesso capita, delle persone sbagliate, ma penso che alla fine sia costato molto anche a lui. No, sicuramente, però c'è una cosa da dire, Giordani, che anche nei periodi dove l'economia non era disastrata come è quella attuale, a Padova i presidenti per dirigere la squadra di calcio non è che se ne trovavano tutti i giorni, anzi cercavano altre scappatoie, altri interessi, ma il calcio Padova ai padovani, quelli che stavano bene economicamente ovviamente, era l'ultimo dei problemi che si ponevano, però tutti mi scusi, che per fare calcio volevano venire allo stadio gratis e chiedevano a Giordani. Non lo so, gratis. No, chiedevano un biglietto omaggio anche a lei. Per fare calcio ci vogliono secondo me 3 caratteristiche. Essere in termini di disponibilità economica soddisfacenti, amare il calcio, la terza caratteristica è metterci la faccia. Perché quando va bene sei l'eroe di Padova, ma quando va male diventa dura. Per cui cosa non facile, a Padova ci sono molte persone facoltose ma non amano il calcio. Ma se facciamo anche un'analisi, anche a livello d'Italia, di quanti presidenti sono della propria città, penso siano molto molto pochi. No, è vero, è vero. Mi viene in mente il Brescia, mi viene in mente il Livorno, me ne vengono in mente moltissimi. Verona, l'ultima sì. Che è andata in Serie A. Se non sbaglio il presidente non è di Verona, ma Emilia Romagna, una cosa del genere, non lo so esattamente. Però sono moltissimi, bisogna smettere col radicamento del presidente, deve essere il presidente della squadra, deve essere il presidente della città. L'importante è che sia una persona che ha voglia di fare, onesta, corretta nei rapporti con i tifosi, che costruisca la società. Io penso che questo sia importante. Sicuramente nel concludere questa telefonata... Anche perché se uno non si dissangua nel tempo è molto più facile che duri, e durando nel tempo significa costruire una società organizzata, una società che ha un futuro. Praticamente quello che doveva fare il buon Cestaro, che non l'ha fatto. E lei è stato un eroe, o tu sei stato un eroe per Padova, visto che sei stato il presidente che ha la porta di Serie A? Prima dicevi, se fai bene sei osannato, se fai male ti fischiano. Ecco, Giordani è stato più osanato o più fischiato? Ho osannato, direi. Quindi, vedi... Io ho rapporti eccezionali con i tifosi, ancora con gran parte dei giocatori, incredibilmente con i giornalisti.
per cui io conservo... Non serviva che dicessi incredibilmente, cioè era una A me piace punteggiare la Sì, categoria. lei lo so che si diverte in questo. Io ho avuto una grande fortuna e un pizzico di capacità, avere un grande direttore sportivo che si chiamava Piero Agradi. Sì, e anche E penso capacità nel tenerlo. Molto probabilmente se Piero Agradi trovava Cestaro per la sua strada avrebbe resistito poco, non come... Già non resistiva molto con Pugina, per fortuna c'eri tu. Se c'era Cestaro credo che Agradi avrebbe resistito pochissimo, presumo. No, non ne ho idea, comunque io mi trovavo benissimo e anche quando era finito il rapporto di lavoro io avevo conservato un rapporto di amicizia con Piero Agradi che lo consideravo veramente una grande persona, non solo sotto l'aspetto tecnico, perché lui aveva il coraggio di rischiare con i ragazzi, sono tutti capaci di comprare Ibrahimovic e similari, ma bisogna avere il coraggio di prendere i Franceschetti, i Balleri. Sì, anche perché con te era difficile prendere Ibrahimovic. Mi sembra era meglio prendere Franceschetti. Detto questo, Sergio, l'ultima Questo domanda. era un grande. Sicuramente, d'accordo. L'ultima domanda, una Serie B sembra sulla carta, dopo bisogna andare in campo, abbastanza mediocre, tolto il Palermo, d'accordo? D'accordo. Per cui se uno, anche l'anno scorso era abbastanza mediocre, si sta abbassando un filo, o più che abbassando forse si sta livellando, cioè ce ne saranno poche e per cui diventa anche un campionato interessante. Sicuramente il Palermo sarà qualcosa di diverso, forse anche il Pescara, nonostante sia reduce dalla retrocessione, ma se sarà, è sempre un bel campionato quello di B. Ah beh, sicuramente sì. E anche Diciamo una che a me buona... manca, a me manca, Vede, chissà che per prima cui o non vedo dopo... l'ora che arrivi fino a agosto. Ah, ho capito, va bene. Io la lascio, le auguro una buonanotte perché domani mattina si alzerà presto e non vorrei che Certo, a fosse... differenza di te, a differenza Esatto, tua mi esatto. alzo Non presto. vorrei che fossi in difficoltà e domani mattina nel lavoro No, no. iniziale magari qualche parola me la mandi, allora è meglio di no. No, sto scherzando perché lo dico anche nella nostra missione con Giordano, è un gran rapporto, dunque qualche battuta scappa, anche se non è professionale, però mi permetto di farla. È reciproco. Grazie Sergio Giordani, buonanotte. Buonanotte a tutti voi, saluti. Grazie Sergio Giordani, ricordo che è l'ultimo presidente che ha provato il Padova in Serie A e dunque dopo 32 anni, lui non era ancora presidente, il presidente vero era Pugina, però lui era quello che faceva tutto, Pugina era presidente ma era Giordani in consiglio di amministrazione che dirigeva tutta la baracca, in effetti poi quando è andato in Serie A ha preso le redini in mano lui e purtroppo non c'erano tanti soldi nemmeno in quel periodo e dunque è stata una 2 anni il primo bello, poi il secondo meno bello perché c'è stata la retrocessione, poi la cessione a Viganò, vabbè insomma cose che abbiamo detto e ridotto. Stavo dicendo il tabellone della Coppa Italia, allora Padova che deve giocare contro la vincente tra Lentella e Gualdo, il Cittadella che deve giocare tra la vincente del Perugia e Savona, se il Cittadella vince deve incontrare l'Inter, se poi l'Inter vince o chi vince tra Cittadella e Inter dovrà incontrare il Padova, ovviamente se batte Lentella o il Gualdo. Il Chievo, l'abbiamo detto, deve giocare contro la vincente tra Empoli e la vincente di Sudtirol Matera. Eccolo qui, abbiamo collegato il nostro ospite Marco Valentini, responsabile dell'area tecnica del Calcio Padova, che lo ringraziamo della sua disponibilità. Buonasera Valentini. Buonasera. Allora, oggi c'è stata la presentazione poi ne parleremo con il Presidente che avremo anche lui ospite, c'è stata la presentazione del campagna abbonamenti con una riduzione leggera dei prezzi rispetto all'anno scorso, mentre Valentini è il responsabile dell'area tecnica, ovviamente la domanda riguarda l'area tecnica. Si sta formando questo Padova, arriverà Modesto, arriverà Santa Croce, arriverà Pasquato? Che domande impegnative. Domande che ad oggi non hanno risposta. Nemmeno una, né Modesto né Santa Croce? Ma nel senso che non ci sono delle novità, sono delle situazioni che sono state avviate nei giorni scorsi e ad oggi non ci sono novità, però il calciomercato è particolare, è strano e quello che non succede oggi può succedere domani o dopodomani.
Ma c'è, Valentini, qualche possibilità che questi giocatori che abbiamo citato possano arrivare, si possa chiudere la vicenda tra oggi, cioè tra domani, dopodomani? Ma sono delle trattative che noi abbiamo avviato, quindi come tutte le trattative hanno un inizio e hanno una fine. Speriamo che la fine sia veloce. Sì, ma sperando sia positiva, la fine veloce Ma noi lavoriamo per avere una fine positiva, poi dopo le parti in causa sono più di una e vediamo. Io ho una notizia di mercato che mi giunge adesso dalla redazione, ricordo ai nostri spettatori che siamo in rigorosa diretta, che Francesco Benussi ha rescisso il contratto con il Palermo e potrebbe andare all'Udinese. Se anche Stefano Sorrentino andrà alla Fiorentina e Emiliano Viviano al Genoa, tutti i portieri ovviamente, Anania potrebbe vestire la maglia del Palermo. C'è qualcosa di vero oppure sono chiacchiere di mercato? Ma noi non siamo stati contattati da nessuno del Palermo per Anania. E quindi non c'è questa possibilità, diciamo? Ad oggi penso proprio di no. Senta Valentini, che squadra questa proprietà voi dell'area tecnica pensate o state costruendo? Una squadra per fare un buon campionato di Serie B, per puntare di agganciare non la promozione, perché avete detto che non lottate, poi meglio non promette nulla, però insomma lottate per agganciare i playoff, una salvezza tranquilla. Ecco, qual è l'obiettivo secondo lei di questa società a livello tecnico? L'obiettivo è quello di fare bene, nel senso questo è un anno dove bisogna resettare alcune situazioni e bisogna ripartire con grande umiltà, con grande professionalità soprattutto, e noi l'obiettivo nostro è quello di costruire una squadra motivata, che abbia fame e che voglia giocarsela con tutti e voglia far bene. Poi dopo gettare le basi per un futuro importante, però nel calcio ci vuole calma, pazienza, bisogna lavorare sodo e soprattutto con grande impegno. Ecco, che impressione ha avuto Valentini nell'arrivare a Padova? Lei è esperto, conosce il mondo del calcio, il papà che ci lavora da molti anni. Ecco, che impressione ha avuto nell'arrivare al Padova, nel vedere i giornalisti, nella sala stampa, tutto d'assieme insomma? Un'ottima impressione sicuramente, perché non la scopro io, ma Padova è una grande piazza, è una grande città, è una grande piazza, c'è fame di calcio e quindi tutte queste componenti meritano uno staff anche all'altezza che faccia il massimo per questa città e per questa società. Ecco, io ricevo un altro comunicato che mi stanno passando, che a De Franceschi è stato non promosso, è stato proposto il ruolo di team manager e venerdì avrete la risposta. E questa è una notizia vera, Valentini? Sì, è un pensiero che noi abbiamo, Ivone è un ragazzo che conosce il calcio, che conosce Padova, conosce la società a Padova, ha esperienza, secondo noi ha le qualità per poter stare vicino alla squadra. E quindi è una proposta che avete fatto e entro venerdì dovreste avere una risposta. Sì. Secondo Valentini, il poter coinvolgere più gente all'Euganeo, per vedere l'Euganeo, non dico pieno perché ci vorrebbero molte persone, però insomma con una buona partecipazione, dovrebbe far vedere un bel gioco o dovrebbe puntare sui risultati l'allenatore Marcolin? Ma io penso che per riavvicinare, per coinvolgere il popolo padovano all'Euganeo sia importante una squadra che dia il massimo tutte le partite. Questa è una squadra che non si deve risparmiare, la filosofia nostra è questa, è quella di dare il massimo durante la settimana, durante gli allenamenti e per riproporre poi il sabato quello che si fa durante la settimana, e noi come società vogliamo una squadra che a fine partita, quando si toglie la maglietta, deve essere zuppa di sudore. Questo è quello che si augurano davvero tutti i tifosi. Penso che l'unica maniera per coinvolgere la gente è questa. Sicuramente. Valentini, l'ultima domanda, poi la ringrazio ovviamente della sua disponibilità, visto anche l'orario. Il rapporto che la prima squadra, l'allenatore della prima squadra, la parte tecnica, quindi anche Valentini, avrà con il settore giovanile.
Ma per la filosofia di questa nuova proprietà, il settore giovanile non è un modo per riempirsi la bocca, ma è la verità, deve essere la base su cui costruire qualcosa per il futuro. L'unica cosa del settore giovanile è che non bisogna aver fretta, bisogna innanzitutto individuare i calciatori giusti, farli crescere con i tecnici giusti e aspettare che di qualche anno l'obiettivo è quello di portare dei prodotti del settore giovanile in prima squadra. In conclusione, Valentini, mi dà uno scoop di un giocatore che potrebbe arrivare? Lo so che non me lo dai, io faccio un po' di teatro, gliela chiedo televisivamente. Un nome che magari non è mai stato citato, che state valutando? Ma noi stiamo valutando parecchie situazioni, come è giusto che sia, durante il calciomercato. Io, come detto in conferenza stampa quando mi sono presentato, non mi piace fare le chiacchiere, ma mi piace fare i fatti. Io l'unico scoop più che altro che posso promettere è quello che faremo tutti quanti il massimo per fare un buon Padova. Beh, uno scoop, non è uno scoop, questo è un impegno di lavoro, cioè io pensavo uno scoop quando ho detto mi dà uno scoop, vuoi vedere che Valentini mi dà uno scoop? Invece non me lo dà come tutti, non me lo dite e non lo fate, vabbè dai, ma è giusto così. Io non posso altro che augurare a Marco Valentini e a tutto lo staff del Padova un grosso in bocca al lupo davvero di cuore. Grazie della disponibilità. Grazie mille. Buonanotte. Buonanotte, un saluto a tutti. Grazie a Marco Valentini, responsabile dell'area tecnica del Padova. Vi ricordo, siamo in rigorosa diretta 23 e 25 su TV7 Triveneta, canale 12, ma anche sul web www.gruppotv7.com e dovete andare, è obbligatorio, no, non è obbligatorio, ve lo dico così perché ci fa piacere, sulla nostra pagina Facebook, che poi l'Elisabetta Corazza la controlla tutti i giorni, tutti in campo calciomercato, e cliccare mi piace e ripeto, ci fa molto piacere perché vuol dire che la nostra emittente sta lavorando bene per voi telespettatori, anche con questa nuova tecnica di trasmissione, perché oggi ci sono io, ma domani magari potrebbe essere un tifoso qualsiasi che viene qui e parla del Padova, gli mettiamo le cuffie come le ho io e ecco, il nostro editore ha questa intenzione di poter far parlare tutti con questa nuova tecnologia anche da casa e intervenire e interloquire con gli ospiti in studio da casa direttamente, così la cosa diventa anche molto gradevole. Dunque mi raccomando, cliccate mi piace perché la cosa potrebbe essere molto interessante. Non so se abbiamo già il presidente del Padova, Diego Pennocchio, che dovrebbe essere tra poco qui con noi perché c'è il telefono che squilla, lo sento. E ricordo che il Verona incontrerà la vincente tra Palermo e la vincente tra Cremonese e Viareggio. Pronto? Eccolo qui il presidente del Padova, Diego Pennocchio, che lo ringrazio e lo saluto, visto l'orario 23 e quasi 30 di sera, e lui aspettava la nostra telefonata, noi ci fa molto piacere. Buonasera o buonanotte presidente. Pronto, mi sente? Sì, la sento benissimo, Ecco, lei mi sente? No, io la sento bene. Sì. È bello sveglio, la sento bella pimpante, presidente. Sì, è abbastanza, grazie. Cioè, Anche lei però. Io sono qui che sto lavorando, quindi devo fare anche la parte, anche se magari, no, non sono stanco, però devo fare la parte. Senta Presidente, oggi c'è stata la presentazione della campagna abbonamenti, avete mantenuto più o meno i prezzi dell'anno scorso, cosa vi aspettate da questa campagna abbonamenti? No, un momento, per amor di precisione, non più o meno, meno. Meno, pardon, chiedo pardon. Beh, vedo la tribuna premium, ci mancherebbe. è 1.500 euro come l'anno scorso, le poltrone oro oppure, cioè ci sono dei settori dove è meno, ma anche dei settori più o meno come l'anno scorso, insomma. Allora, abbiamo mantenuto alcuni settori alle quotazioni dell'anno scorso e abbiamo su alcuni settori fatto dei meno, quindi nel complesso abbiamo abbassato quote. Bene, questo... Nessuna posizione sono state alzate. Ecco, questo vi fa onore. Cosa vi attendete da questa campagna abbonamenti, Presidente? Diciamo Guardi, io mi auguro che la città comprenda il segnale che abbiamo mandato con questa campagna abbonamenti. Abbiamo allargato la forbice dell'accoglienza in quanto
attraverso l'accordo fatto con il sport, lo stadio sarà sicuramente più accogliente di prima, avrà delle ospitality adeguate, avrà dei servizi, dei ristoranti, degli skybox, avrà tutta una serie di strutture che renderanno lo stadio accogliente, comodo e confortevole. Quindi stiamo investendo in questa direzione, quindi spendendo in questa direzione. Per quanto riguarda la campagna abbonamenti, abbiamo dato un segnale comunque di una riduzione. Mi auguro che questo sia apprezzato, compreso, e che quindi questo contribuisca ad aumentare l'interesse e a portare i padovani allo stadio e a tifare per la propria squadra. Ecco, diciamo che l'anno scorso gli abbonati erano più di 4.000, anche qui prende i numeri, se sbaglio qualche numero però ci sono vicino, però parecchi erano dati nelle aziende di Cestaro che davano i biglietti in omaggio, quindi riportare lo stesso numero di abbonati anche quest'anno credo sia un bel successo da parte vostra. Io mi auguro di raggiungere almeno la soglia degli abbonati dell'anno scorso. Prendo atto di quello che mi dice in merito alla campagna abbonamenti ad personam che faceva Cestaro. Siccome si è dichiarato essere il primo tifoso del Padova, chiederò a Cestaro quantomeno di sottoscrivere gli stessi abbonamenti dell'anno precedente. Ecco, così andremo a due ville, sì, non è male come idea. Senta Presidente, invece dal lato tecnico come sta crescendo, come si sta costruendo questa squadra? Si parla, abbiamo parlato anche l'altro giorno allenatore con Valentini delle molto probabili possibilità che possa arrivare Modesto. C'è una trattativa che potrebbe portare anche Santa Croce, si dice, si parla, si mormora di questo Pasquato. Ecco, ci racconti lei com'è la situazione organica del gruppo del Calcio Padova per formare la squadra? Le confermo quanto lei ha detto e che già le ha comunicato Marco Valentini. Siamo vicini a concludere per Modesto, siamo anche a buon punto con la trattativa per Santa Croce, abbiamo questa trattativa aperta con la Juventus, però qui la situazione è più complicata perché bisogna mettere d'accordo 4 soggetti per Pasquato. Ci stiamo muovendo sul mercato, peraltro il mercato si chiude il 2 di settembre, quindi abbiamo tempo davanti, non vogliamo avere la fretta di concludere qualcosa oggi per pentirci domani, quindi cerchiamo di presidiare le situazioni al meglio, sapendo che già abbiamo una buona dorsale, la squadra ha bisogno di qualche innesto che faremo al momento giusto con le persone giuste. Senta Presidente, io le devo fare i complimenti perché come ha promesso alla sua presentazione, io ero presente, poi le altre non c'erano perché sono andato via, però ha detto faremo tutto rapidamente e avete fatto tutto, ha fatto tutto rapidamente, ha preparato lo staff, dall'allenatore ai direttori sportivi, al responsabile della tecnica, al marketing, tutto rapidamente, ha praticamente tolto, lei ha detto non abbiamo remore con quelli precedenti, però sono andati via tutti o quasi, ha cambiato il ritiro, non è andato più in su Asiago ma l'ha cambiato, ha rivoluzionato tutto, magari facendo anche bene perché quelli di prima qualche errorino l'hanno commesso. Ecco, è contento del lavoro svolto, si attendeva a Padova di trovare una città così, uno stadio così, un campo di allenamento come Brescia. Mi racconti un attimino questi 15 giorni a Padova, 20 giorni che sono stati davvero molto lavorativi da parte sua. Sì, detto bene, sono stati giorni davvero intensi in cui 24 ore forse non sono bastate. Abbiamo impostato la dorsale di gestione della società, sono molto soddisfatto, sono stato venerdì, sabato e domenica
a Malles ho potuto toccare con mano il lavoro del mister che è fatto a livelli di eccellenza, si respira un clima oltre che atmosferico anche proprio di serenità, di gruppo che è veramente di buon auspicio e mi dà grande fiducia e ottimismo. Chiaramente in 15 giorni si può fare quello che si fa in 15 giorni. Beh, però ha fatto parecchio insomma nel cambiare, o aveva già le idee chiare quando ha firmato con i notai, con i commercialisti l'acquisizione del Calcio Padova, perché le idee erano chiare e le persone sono arrivate rapidamente, dall'amministratore Valentini al figlio, a sua figlia, a Noventa, al direttore sportivo, allenatore, cioè avete fatto tutto rapidamente, sembrava quasi che nell'acquisire questa società avevate già le idee chiare ancora prima di acquisirla, questo vi rende onore. Guardi, la ringrazio della riflessione, ma le garantisco che la questione è partita da zero e si è sviluppata in 3-4 giorni di calendario. Si è chiuso, ovviamente una volta chiusa ci siamo messi in moto e diciamo che un lavoro assiduo e un po' di fortuna, perché è un ingrediente che è sempre necessario in tutte le attività di questa terra. Abbiamo potuto consolidare dei rapporti e direi che oggi la situazione è abbastanza assestata. Guardi, Sono soddisfatto. certo, l'ultima domanda le faccio perché l'altra volta che è intervenuto mi sembra, e voglio magari che lei lo ripeta perché poi qualche tifoso mi ha mandato un messaggio che siamo i soliti polemici, perché ho detto che lei aveva detto che costruirà una squadra per far bene e per poter lottare, non per andare in Serie A, però per avvicinarsi più alla parte alta della classifica. Ecco, qual è l'obiettivo suo? Quello di far bene, siamo tutti d'accordo, però dentro il suo cuore vede che questa società, questa squadra, questa potenzialità può lottare per, non dico andare in Serie A, però agganciare le prime 6, entrare nelle prime 6-7 squadre di Serie B? Guardi, io le parlo con davvero sincerità e onestà intellettuale. Mi sono appassionato a questo progetto, a questa città, che ho visto essere meravigliosa, calda, accogliente e con molta voglia di calcio e di avere delle soddisfazioni da questo punto di vista. Noi ci stiamo impegnando di fare il meglio delle nostre possibilità, siamo fiduciosi che a lavorare con professionalità e serietà, con persone di qualità, i risultati nel medio termine devono venire, perché se 2 più 2 fa 4, il calcio non è una scienza esatta, però nel medio termine le situazioni dovranno poi mediare, no? In qualche modo. Noi lavoriamo con questo obiettivo senza avere dei target precisi, certo, e senza proclami, con onestà intellettuale, sapendo che l'importante è che nessuno possa mai rimproverarci di aver lavorato male con superficialità. Poi sa, nel calcio può succedere di tutto. Non è una scienza esatta, se la palla va dentro sul palo e fuori ti cambia la vita. Però possiamo dire, Presidente, che il Presidente Diego Pennocchio si aspetta il Padova più dalla parte sinistra della classifica che non da quella destra, questo possiamo dirlo. Guardi, io ho già detto che io vivo lo sport da quando sono ragazzino, ho sempre fatto sport a vari livelli, in varie discipline. Lo sport come concetto di Coubertin, che l'importante è partecipare, credo che faccia parte di una cultura che non è la mia. Questo non vuol dire che ovviamente ci sono traguardi per tutti, in base al passo della propria gamba. Certo. Arrivare a una finale dei 100 metri alle Olimpiadi è già un risultato, poi chi va sul primo gradino del Ponio è uno solo. Questo insegna lo sport
che ti misura le capacità e bisogna anche saper perdere e bisogna anche saper vincere. No, io le ho fatto, le ho ripetuto questa domanda perché poi, come le dicevo, qualcuno ha detto, guarda che il Presidente ha detto così, mi fa piacere che lei dica non proclamiamo la Serie A, perché è vero fare proclami poi che magari non possono essere rispettati non è mai una bella cosa, però dire che state lavorando bene per far bene ci fa piacere sentirlo, sperando che il Padova magari Guardi, lotti. noi la cosa che dico e ripeto e che posso garantire senza demagogie è che ci metteremo tutta la nostra buona volontà, capacità, professionalità a partire dal sottoscritto e tutto il staff fino al magazziniere per fare quanto di meglio si possa fare. Poi Succederà quel che succederà. Presidente, ovviamente. l'ultimissima domanda, lei andrà a tutte le trasferte del Padova oppure andrà lavoro permettendo a quelle che potrà andare? Guardi, tendenzialmente a me piace affiancare la squadra e far sentire il mio sostegno e la mia presenza. Sono, come ho detto, qualcuno mi ha chiesto nella conferenza stampa di apertura, lei come vede la squadra, in che ruolo si vede. Io ho detto, guardi, io in un ideale 4-3-3 mi vedo centravanti, quindi mi metto davanti alla mia truppa e cerco di portarla avanti al meglio, compatibilmente con gli impegni però Beh, per quanto possibile. così almeno abbiamo l'attaccante di peso davanti, va bene? Chiudiamo con questa battuta, questa chiacchierata, Presidente, magari che farà tanti gol e glielo auguriamo davvero di cuore. Grazie Presidente Penocchio, in bocca al lupo, grazie della sua Grazie a lei, disponibilità, buonasera a ricordiamo tutti. che sono le Grazie. 23:40 in rigorosa diretta su TV7 Triraneta e anche sul web www.gruppotv7.com, scusatemi, e anche sulla nostra pagina Facebook, Tutti in Campo Calcio Mercato, dove dovete cliccare mi piace. Noi andiamo in pubblicità, poi rientro, avremo Rube, avremo Stefano Eder, vi do la notizia che è appena arrivata, Bellazzini è sempre più vicino al Lecce, il Venezia oggi ha giocato in amichevole e ha vinto 6-0 con il Ravascheletto, in rete Marconi, da Polonia, Giovannini, Franchini, Boccalon e Gerini. Come vi dicevo, il Verona ha battuto il Feyenoord per 1-0, gol di Toni, fatalità, raggiunti 14.267 abbonamenti, raggiungendo il terzo miglior esito di tutti i tempi per la squadra veronese. Noi andiamo in pubblicità, poi avremo Rube Buriani e Stefano Edler tra poco.
Buonasera, rieccoci dopo la pubblicità, tutto in campo, calciomercato, speciale calciomercato, voi potete telefonare allo 049 825 7159 oppure andare nel nostro sito www.gruppotv7.com, siamo in diretta anche tramite web, oppure andare sulla pagina Tutti in Campo speciale calciomercato e cliccare mi piace e mettere tutti i post che volete, poi Elisabetta me li leggerà e io li riproporrò in televisione. Gabionetto, giocatore del Parma, andrà al CLUI, domani le visite mediche. Frey ha rinnovato il contratto con il Chievo fino al 2015. Il Pescara sta per aggiudicarsi l'attaccante Andrea Catellani del Sassuolo con la formula del prestito con diritto di riscatto. Il Crotone vuole in prestito il giovane attaccante della Roma Federico Ricci. Paulinho invece ha rinnovato con il Livorno, l'attaccante che l'anno scorso ha fatto molti gol con la squadra livornese, ha rinnovato il contratto, mentre Caccia ha qualche problemino perché non gioca e potrebbe andare anche al Palermo. È un giocatore che l'anno scorso ha fatto 24 gol con la squadra di Mandolini, che è un po' in polemica con la squadra. Abbiamo collegato, visto l'orario tardo, lo ringraziamo, Ruben Buriani, che lo saluto e lo ringrazio. Buonasera Ruben. Buonasera a te e a tutti i tuoi ascoltatori, ciao Giorgio. Ecco, io ti ringrazio, sei un dirigente che sei ritornato al lavoro, è vero, no? Stai lavorando per una neopromossa in C2? Sì, è vero, è vero, è vero. Ecco, come stanno andando le cose, visto il momento, Ruben, difficile? Ma come stanno andando, sai Giorgio, qui bisogna anche capire adesso quante squadre si iscrivono, quante non riusciranno ahimè a iscriversi. Credo sia stato fatto anche la domanda di pescaggio direttamente in C1, però questo sai, l'8 agosto verranno poi diramate tutte le situazioni, chi ci sarà e chi purtroppo non ci sarà più e vedremo. Adesso ci siamo attrezzati per fare questa categoria, che credo che sia una categoria importante, nel senso che è anche difficile, perché su 18 squadre 9 procedono, perciò tu puoi pensare benissimo quanto sia difficile. Ecco. Oh, è difficilissimo. Direi che proprio è la prova è veramente difficile. Tenendo conto che la C1 non retrocede nessuno e perciò faranno tutte delle squadre, escludo quelle che tenteranno il salto in Serie B, scusa, tipo la Cremonese, tipo quelle si stanno attrezzando per salire direttamente. Tutto il resto fanno delle squadre dei giovani in modo da incassare dei soldi e per prepararsi per il prossimo anno. Ecco, ricordiamo la società, qual è, Ruben? Porto Tolle, che in tanti anni dal presidente che è arrivato, Sorventini Mario, prese in mano questa società e in 4-5 anni dalla quarta, diciamo così, dalla categoria più inferiore è riuscito a portarlo in C2, insomma. Credo che questo gli vada dato a merito a lui e alla sua famiglia che hanno investito tanto e che vuole portare avanti questo progetto. Ecco, una C2 che tra l'altro trovano società venete come il Bassano, che purtroppo non è riuscito ad andare in C1, non ci sarà più il Portogruaro e il Treviso perché sono fallite come società proprio per il ragionamento che facevamo nelle telefonate precedenti, che oggi il calcio è in difficoltà. Ruben, invece un passo indietro, il Padova ha finito l'era Marcello Cestaro e io speravo sempre, ho sempre consigliato e mi sarebbe piaciuto averti rivisto a lavorare a Padova, perché tu a Padova hai fatto non bene, benissimo. Ricordo una promozione dalla C2 alla C1 appena arrivato e poi il raggiungimento dei playoff persi per quel gol presi da Colombo oppure per quel gol che Rossetti a Cremona non è riuscito a fare a 2 minuti dal termine. Ricordo tutto bene, Ruben? Ma sai Giorgio, purtroppo nel calcio esistono queste cose qui, c'è il portiere che purtroppo sbaglia, ci sono anche i giocatori, gli attaccanti che sbagliano il gol decisivo, però questo resta nei nostri annali, insomma, la prima promozione in C2 con una nuova gestione del Marzocco, i playoff dopo un anno tribolato in C1 e il secondo anno siamo andati vicino alla promozione. L'era Cestaro ha deciso di cambiare un po' tutto l'assetto tattico, diciamo tecnico, tattico, per la verità sono cose che dipendono dai nuovi dirigenti che arrivano, insomma. Cestaro sicuramente per quello che potevo fare per il Padova credo che abbia fatto tanto, ha investito tanto, ha tentato questa
questa scalata per la Serie A, ma non ci è riuscito, ecco. Però un plauso gli va dato, perché tenere vivo una società come Padova e portare giocatori importanti, dirigenti importanti, credo che gli vada dato atto. No, sicuramente dispiace, come dicevi tu, ormai lo ripeto fino alla noia, però il concetto non ha, che dopo aver speso tanti soldi, ma tanti, non ha raggiunto l'obiettivo, e la mia domanda è sempre stata: se non raggiungiamo l'obiettivo quando abbiamo una proprietà economicamente sana, quando mai lo raggiungeremo? Ecco, mi auguro che magari questa proprietà... Queste sono domande giuste che un opinionista come te, o dell'opinionista del direttore, mi sembra superfluo, ecco. Però sei un attento conoscitore del calcio, non è sempre detto che quanto tu investi tu possa fare delle cose straordinarie. Il Sassuolo ha investito tanto, nell'anno in cui ha investito meno è riuscito ad andare in Serie A. Sì, sì, certo, Perciò, certo. sai, chi ha la verità in tasca nel calcio è sempre difficile. Però diciamo che il Sassuolo ha tenuto lo stesso gruppo. Ricordo 20 anni fa, quando il Padova andò in Serie A, è andato in Serie A proprio con la squadra più debole, perché non aveva più Di Livio, non aveva più giocatori più forti, però aveva creato un gruppo, e il gruppo e il cuore delle volte fanno mezzi miracoli. Sì, Invece qui a Padova non si è mai creato nemmeno quello. io credo, almeno quello che posso fare io, cioè nel senso, voglio dire, io come dirigente creerei sempre un nucleo forte, e poi durante l'anno magari vai a vedere i giocatori e puoi innestare altri giocatori dove, secondo le nostre idee, secondo le mie idee, secondo quelle del tecnico e societarie, sono quelli da innestare. Ecco, Però, dai, bisogna essere solo dentro per capire le cose, dall'esterno è tutto molto più semplice. certo, Ruben, l'ultima domanda la faccio perché quando parlo con te e anche di persona, dell'amicizia che ci lega, lo voglio ricordare che questo signore che abbiamo collegato in diretta ha avuto la fortuna, o meglio, hanno avuto la fortuna Rivera, ha avuto la fortuna Maradona, ha avuto la fortuna Falcao di giocare con Ruben Buriani, e credo, per chi ama il calcio, che giocare con questi tre fuori classe, è poco dire fuori classe, sia una delle più belle soddisfazioni che un giocatore può avere, Ruben. O perlomeno almeno può dirlo, insomma, ecco. No, ma guarda, questa è la verità, giocare con dei campioni come Pitture appena menzionato, da Rivera a Falcao a Maradona, credo che ce ne siano pochi che hanno avuto questa fortuna. Io mi auguro che tutti quelli che giocano in questo momento abbiano la fortuna di giocare con tanti campioni, ma non solo campioni, voglio dire, di calcio, ma campioni proprio di personalità, di buonismo, di spogliatoio. C'è gente che magari da di fuori venivano di una maniera, invece all'interno c'era questo cuore importante che pulsava per i suoi compagni. Certo, e poi si è visto nella tua vita che il tuo cuore è rimasto uguale anche quando hai smesso di giocare, cioè non è che sei stato altezzoso come qualcun altro, sei sempre stato molto umile, questo ti rende onore e merito. Ruben, in conclusione di questa chiacchierata, in Serie A, Juve sempre favorita, è arrivato Higuain al Napoli, Reina il portiere, sembra che De Santis firmi per la Roma, il Milan fa fatica a prendere onda su onda, mi viene da citare una canzone di Bruno Lauzi, insomma, come vedi il campionato prossimo di Serie A in due parole? Ma guarda Giorgio, in due parole, la Juventus e Napoli favorita, la Fiorentina credo che stia facendo una buona campagna acquisti, anzi ottima, la Roma la voglio aspettare un attimo, e l'Inter con Mazzarri credo che sia resa competitiva, il Milan lo vedo ancora indietro. Bene, grazie Ruben, ci sentiremo ancora, in bocca al lupo per il tuo nuovo incarico con il Porto Tolle, augurandoci che venga ripescato in C1. Grazie Ruben Buriani. Grazie a voi, buona serata a tutti. Buona serata a tutti, buonanotte, ormai ricordo, mancano 6 minuti a mezzanotte, abbiamo l'ultimo ospite. Vi ricordo che in Coppa Italia Team K, come volete chiamarlo, non ho detto il Venezia, deve andare a giocare a Grosseto, quindi ripeto, Vicenza col Feralpi Salò, il Grosseto gioca con il Venezia, il Verona giocherà contro il Palermo e la vincente
tra Cremonese e Viareggio, il Chievo giocherà con l'Empoli e la vincente su Tirol Matera, il Padova gioca con la vincente tra Virtus Entella e Gualdo, il Cittadella con la vincente di Perugia e Savona, poi chi vincerà del Cittadella con Perugia e Savona affronterà l'Inter. Eccolo qui in ritardo, però lui è puntuale, mi perdona, abbiamo avuto una serata impegnativa, quindi lui è rimasto lì ad aspettarci, lo ringrazio sempre perché è molto disponibile. Stefano Ede del Mattino. Buonanotte Stefano. Buonanotte Giorgio, buonanotte a te e ai telespettatori. Sei stanco davvero? Ti sento stanco questa sera, eh? Stasera sono abbastanza stanco, direi di sì, perché è stata una giornata impegnativa e perché anch'io ogni tanto accuso come dire, il peso dell'età. Ecco, Stefano, cerco di essere rapido. Oggi sei andato alla presentazione della campagna abbonamenti presentata dal Padova, c'era il presidente, lo staff tecnico. Ecco, riassumendo il tutto, come hai visto la giornata odierna in prospettiva tifosi, perché oggi quello che ha presentato è in funzione della tifoseria biancoscudata. Volevo chiederti questo. Ma direi che è stata una presentazione positiva, nel senso che è molto significativo il fatto che non ci siano stati aumenti negli abbonamenti, parlo dei prezzi, che addirittura anche si sia pensato a qualche ritocco verso il basso, che ci sia stata insomma questa apertura, chiamiamola così, di disponibilità, per cui è un credito che loro in questo momento rivendicano per se stessi da parte della tifoseria. Quindi da questo punto di vista mi è parso un passo in avanti magari rispetto a certi dubbi che ancora ho. Certo, poi parlando direttamente con loro e soprattutto con Penozzi e Secco, e parlando di quello che io già ieri sera ho definito un azzardo, secondo me è una scommessa un po', come dire, forte, usiamo questo termine, anche se non è proprio esattamente ciò che vorrei significare, sintetizzare. Ecco, dicevo, la scommessa di vantaggio secondo me è veramente un grosso azzardo per una squadra che dal punto di vista offensivo secondo me manca chiaramente di qualcosa. Sì, prima abbiamo sentito il presidente, anche il staff tecnico ha detto che sono vicini sia a Modesto sia a Santa Croce, l'abbiamo detto anche ieri sera, poi Stefano, e appunto stanno cercando di trattare questo Pasquato, però come hai detto tu non è una punta centrale, dunque avresti riconfermato Bonazzoli, però se ne accorgeranno anche loro, se manca il terminale offensivo del calcio Padova importante e se vantaggiato non renderà come dovrebbe rendere. Questo chiaramente lo vedremo dopo i primi test, quando appunto salirà anche il grado di difficoltà degli avversari. Però vedi, il problema di fondo è questo: se tu imposti una squadra con il 4-3-3, come appunto si sta facendo, è chiaro che il trio, il tridente offensivo deve avere nella punta centrale, come dire, la sua forza d'urto maggiore. Io sinceramente, anche nel caso in cui il vantaggiato dovesse andare bene, come mi auguro, ma dire, chi c'è dietro di lui? Mi pare un pochettino un Padova che dal punto di vista del peso specifico davanti lascia un pochettino a desiderare. Ecco. Quello è la tua preoccupazione? Sì, ma direi. Mi senti? Benissimo Stefano, benissimo. Ecco, no, scusami, mi era andata via la voce per un attimo. No, dicevo che soprattutto mi lascia un po' desiderare il fatto che manchi proprio l'uomo gol che possa realizzare 14-15 gol. Speriamo che sia avvantaggiato, non si sa mai, insomma, lui nelle gambe e se ha voglia di giocare le avrebbe queste caratteristiche da fare. Io me lo auguro, però io di Daniele ho anche dal punto di vista, come dire, calcistico una discreta stima. Sono 2 anni, signori, che questo ragazzo non gioca.
ha fatto qualche partitina col Bologna in Coppa Italia, vi dicendo, ma 2 anni ha giocato con Colomba, quando ha giocato si è visto chiaramente che era al fianco del rigore sbagliato a Empoli, si è visto insomma che non era certo il giocatore che poteva fare la differenza. Certo. Ultima domanda Stefano, il procuratore Palazzi nel corso del processo sportivo per illecito sportivo o presunte combine tra Lazio e Roma Lecce ha chiesto la squalifica per 4 anni e 6 mesi per Stefano Mauri, 3 anni e 6 mesi per Omar Milanetto, ex giocatore del Padova, 6 punti di penalizzazione per la Lazio con ammenda di oltre 20.000 euro, 3 punti per Genoa e Lecce di penalizzazione. L'ultima domanda che ti faccio, hanno chiesto a De Franceschi, perché De Franceschi è stata nel bene e nel male una bandiera del Padova, di fare il team manager e lui ha detto che darà una risposta entro venerdì. Come vedi questa proposta dei dirigenti del Padova, Stefano? Che è l'unica possibilità in questo momento, perché Ivone non chiude il suo rapporto in anticipo con la società biancosturata. Non ci sono altri ruoli. È chiaro che per lui è un ritornare indietro, ha un contratto, io in questo momento mi dico la verità, fossi in lui l'accetterei. Non hai le responsabilità che avevi prima, sei sempre vicino alla squadra, sei comunque un punto di riferimento e puoi essere anche positivo soprattutto per quello che riguarda la cerniera con l'ambiente biancoscudato. Perfetto. La nuova proprietà è questo. Io fossi lui accettare. Sei stato molto chiaro, grazie Stefano, come sempre della tua disponibilità e dell'orario, però tu lo sai, guarda, venerdì concludiamo queste puntate di Tutti in Campo Calciomercato, prendiamo i ferie, però mi ha fatto piacere, mi fa sempre piacere sentirti anche per fare uno scampolo di chiacchierata con te perché sei molto competente. Grazie Stefano Edel. Grazie Giorgio anche per le belle parole, buonanotte a te e ai telespettatori. Grazie, buonanotte davvero anche a Stefano. Allora, noi siamo in chiusura di Tutti in Campo Calciomercato, Lucia che è in regia, lo ringrazio, mi sta stringendo, mi sta tagliando il collo perché mi sbrighi, Elisabetta è stanca, deve andare a letto, è felice che Cestaro abbia compiuto gli anni. Vi ricordo che noi ci saremo domani sera dalle 23 alle 24 per raccontarvi quello che accadrà, sempre con protagonisti delle squadre del nostro territorio, ma soprattutto con voi da casa, che potete telefonare allo 049 825 7159 oppure cliccare www.gruppotv7.com oppure cliccare mi piace sulla nostra pagina Facebook. E con questo è davvero tutto, vi saluto e vi auguro una buona notte.